Dieci Cinque Destra cinque lunga per Sinistra cinque attenzione no destra tre Spera sinistra Sessanta Sessanta attenzione A re, destra due Continua tre Frenta rotaie Spera destra Attenzione sinistra due più gira Venti Sinistra cinque In destra quattro meno In Sinistra tre In destra quattro Attenzione Sinistra due per Destra tre sporca Sinistra quattro sporca Attenzione a re, chiude tre Per No destra tre Venti Cemento destra due Sinistra quattro Dieci Sinistra tre Attenzione chiude il tuo arred Argancia Destra tre Doppia Sporca Dieci Stop Sinistra te secca Per No destra tre doppia Su monte La seconda via di due Ritarda la sinistra due Sinistra due Sinistra due Destra quattro Attenzione a re, chiude tre meno Dieci Stop sinistra due No Destra tre meno Sinistra due più Per Destra quattro Venti Sinistra quattro setta Sfira destra Sinistra quattro E Sinistra quattro Sessanta Sfira destra Sfira destra Quando si è distratto I paletti Sinistra due Qui Venti Sinistra cinque doppia E Sinistra quattro Tieni Attenzione i paletti Chiude tre 50 Destri Quattro attenzione Sinistra tre Tieni Dieci Sinistra sei Renta Attenzione a sacrificare destra Cinque Tieni molto attenzione Renta Sinistra due Renta destri Sinistra sei Venti Muro sei No Destra cinque Alla ghiaia Quattro Meno sporca In buono Non tagliarla E poi tienila Per Sinistra cinque No Doppia rosso Attenzione Quattro Subito Ghiaia destra Tre meno Segra Sistra quattro Sporchissimo Venti No Sistra tre E No Destra tre Svecca Sporca Venti mossi Spera sinistra No Destra tre Sporca Venti Senza Sacrifica Sistra tre Meno secca Salda Venti Rosso Destra quattro Meno tieni In Sistra quattro Sporca Sistra quattro E destra tre Sporca Continua Quattro Attenzione Sistra tre Viscito Venti Destra quattro Meno tieni Venti Sinistra tre Meno sporca Attenzione No destra due Continua cinque Venti Attenzione Pettuccia Sinistra due Venti Sistra Sinistra Sinistra sporca Per Destra quattro Sistra tre Meno tieni Venti Venti No sacrifica Destra cinque Sporca Meno attenzione Sinistra tre Secca Trenta Meno attenzione Sacrifica Destra tre In Sinistra due Sistra sporca Continua quattro Per Destra tre Più Sinistra due Per Sistra quattro Sporca Sinistra quattro Sporca Destra quattro Sporca 50 Pire paletti Destra cinque Meno tieni In Sistra quattro Meno meno Subito Destra due Venti Sta in centro Sudosso E da qua scendiamo Ritarda Sistra due Doppia Destra due Continua Destra due Continua Tre Si sporca Venti Attenzione Palo Sistra tre Secca Alla casa Continua cinque Venti Sistra tre Sporca In No Sinistra tre Tieni Venti Posta attenzione Stacca Sistra due Venti Destra cinque Piena Per No Sinistra sei In Destra cinque Trenta Posta attenzione Meno no Destra tre Venti Sistra tre Venti Secca Venti Arrivi La sinistra quattro Più Venti Destra cinque Locca Meno attenzione Rovescio Ritarda Sistra tre Gira Per No Destra quattro Sistra cinque Sistra Forti Sistra cinque Meno attenzione Ritarda Tornante Destra leva Subito Sistra cinque Piena Venti No Sistra tre Tieni Sistra tre Secca Sistra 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 Secca Dieci Sistra due Ritarda Sistra Sistra Gira Continua Quattro Dobbia Rite Sistra Quattro Posta attenzione Destra tre Secca Dieci Posta attenzione Sistra due Per Destra tre Continua Quattro Posta attenzione Fettuccia Mondo Attenzione Paraglio Sistra Le va Venti Sacrifica Sistra cinque Subito Attenzione Destra due R Sistra quattro Attenzione R Sistra Quattro Chieni qui Destra cinque Allunga il muretto interno Non tagliarla Che chiude quattro Sfira Sinistra Non Destra Cinque Sacrifica Molta attenzione Manti sinistri Ritarda Torante Destro Le va Sfira Sinistra Destra Cinque No Sistra Quattro Poi Non Chieni Destra Tre Più Secca Più Secca Qui R Sistra Quattro Meno E Destra Quattro Sfira Sinistra Cinquanta Sistra Stacca Su Dosso Non Detenzione Ritestra Due Gira Sistra Cinque Lunga Il Buon Attenzione No Tre Sistra Quattro E Voi Destra Cinque Sistra Quattro Tieni Buon Attenzione Destra Tre Secca Sistra Di Viscito Sistra Due Per Destra Tre Quattro Cinque Vai 80 Sinistri Buon Attenzione Pettoccia Destra Tre Doppia Per No Sinistra Quattro Sistra Destra Molta Attenzione Ritarda Ritarda Sistra Leva Per Destra Cinque Sistra Quattro Meno Secca Viscito Destra Molta Attenzione Caraccia Ritarda Sistra Due Gira Gira Cartello Destra Due Più Per Sistra Cinque Porto Dieci Sacrifica Sistra Quattro Meno Subita Attenzione Destra Due Più Viscito Destra Destra Cartello Sinistra Sei Venti Pata Attenzione Cartello Sinistra Due Tieni Lavori No Destra Tre Meno Tieni Venti No Destra Meno Tieni Pata Attenzione Sinistra Due Diventa Subito Tante Subito Sistra Leva Continua Destra Due Tin No Sinistra Tre Dieci Viscito Sinistra Tre Sessanta Sinistri Pata Attenzione Parati Più Ad Chiude Due Chiude Chiude Due Rail 50 Quanta Attenzione Viscito Sistra Due E poi Venti Rail Destra Quattro Tieni Sistra Meno Tieni Destra Quattro Attenzione Chiude Due Venti Rosso Sistra Sei Tiena Sessanta Sessanta Destra Cinque Tieni Quando Sacrificala Mota Attenzione Sistra Quattro Tieni E poi Ottanta Sì Direi bene o no? Sembra buona o no? Sembra buona Sembra o no? Lo saprei Ho cercato di guidare pulito o no? Inizio qualche giornino qua là 59 59 Grazie a tutti.